Oggi, cari fratelli e care sorelle, desidero parteciparvi una riflessione intorno ad un argomento che ho appena accennato nel videomessaggio dal titolo La vera vite, dove abbiamo parlato dei tralci che vengono troncati dalla vite. Alla fine di quel videomessaggio ho fatto un breve accenno a Romani capitolo 11, dove si parla dell'innesto. Questo capitolo 11 della lettera ai Romani, i versetti che vanno dal 20 al 36, è una porzione di capitolo che ho avuto il privilegio di studiare insieme alla mia comunità di appartenenza. Quella sera era il mio turno di predicazione e in questi 16 versetti vedemmo che oltre all'innesto si parlava di perseveranza, si parla di perseveranza, si parla del completamento della Chiesa, della salvezza di Israele e alla fine della salvezza che è a disposizione di tutti. Oggi non voglio soffermarmi in tutti questi 5 punti, ma voglio fermarmi ancora un po' a parlare dell'innesto, che abbiamo appena accennato nell'altro videomessaggio, e poi vorrei parlare della perseveranza, perché l'innesto e la perseveranza sono due argomenti che vanno, diciamo così, a braccetto tra di loro. Dal versetto 20 al versetto 22 si parla in modo particolare dell'innesto e, come abbiamo già avuto modo di accennare nell'altro videomessaggio, l'innesto consiste nell'inserire in una pianta detta portainnesto o radice una parte di un'altra pianta di specie diversa allo scopo di ottenere un nuovo individuo e quindi un nuovo frutto. Quindi che cosa si fa? Si prende il ramo di una pianta diversa, si innesta questo ramo in una pianta che viene chiamata radice o portainnesto e lo scopo di questo innesto qual è? Quello di far portare un nuovo frutto al ramo innestato. Quel ramo innestato diventa un nuovo individuo con una nuova identità e, prendendo la linfa dalla radice o dal portainnesto, deve portare un nuovo frutto, non più il frutto che portava prima quando era sulla pianta, diciamo così, da dove proviene, ma è chiamato quel ramo poi a portare un frutto nuovo, derivante dalla linfa che attinge dal portainnesto o dalla radice nuova su cui è stato innestato. È il portainnesto o la radice, come abbiamo già accennato, che si occupa di far fluire la linfa al ramo innestato e attraverso questa nuova linfa che arriva a questo ramo innestato, esso ha la capacità poi di produrre un frutto nuovo, un frutto appunto derivante da questa nuova linfa che arriva attraverso il portainnesto o la radice. Anche qui vorrei ricordare per un momento alcune esperienze della mia adolescenza, quando aiutavo mio padre nel nostro orto. Avevamo anche noi una vigna e papà spesso faceva questi innesti, prendeva dei rami e li innestava in un'altra pianta, portainnesto o radice. E che cosa faceva papà dopo che aveva innestato questo ramo sulla portainnesto, la radice? Prendeva della pece e la andava a spalmare sulla ferita. Per innestare un ramo bisogna creare un taglio sulla radice o portainnesto e poi si innesta il ramo nuovo. Ora, dove si fa questo taglio si crea una ferita. E cosa faceva papà? Ci metteva della pece intorno a questa ferita. Oggi si usano i balsami cicatrizzanti. E qual era lo scopo di questa pece? Era quello di proteggere la ferita, dove si era creato l'innesto, di proteggere questa ferita dai parassiti.
e dagli agenti esterni che potevano attaccare il punto, diciamo così, di giunzione e far, diciamo così, fallire la buona riuscita dell'innesto. Quindi si usava questa pece, questo balsamo cicatrizzante, per proteggere, diciamo così, la ferita dove era avvenuto l'innesto. Oltre a questa pece, che cosa faceva papà? Prendeva un palo di sostegno, lo piantava nel terreno e ci legava l'innesto vicino a questo palo. La funzione di questo palo era quella di tenere dritto l'innesto in modo che si sviluppasse verso l'alto, verso il cielo. E queste sono tutte figure, adesso non voglio spiritualizzare queste pratiche, ma sono tutte figure molto, molto belle. Poi vedremo quale accostamento possiamo fare a questa pratica che si usa in agricoltura. Qui bisogna fare una nota molto importante, e cioè che un innesto ben riuscito è un innesto che diventa tutt'uno con il portainnesto o la radice, ed è un innesto che porterà certamente frutto. Cioè, quando un innesto riusciva bene, questo ramo innestato diventava tutt'uno con la radice, tutt'uno con la pianta portainnesto, ed era un innesto che sicuramente portava frutto e sicuramente portava un nuovo frutto, cioè il frutto che derivava appunto dalla nuova linfa che arrivava a questo innesto. Un innesto che non riusciva bene era un innesto che veniva poi tagliato via. Un innesto che non riusciva era un innesto che non portava frutto, quindi non riceveva la linfa dalla radice o dal portainnesto e di conseguenza seccava. Quindi succedeva che a distanza di tempo papà faceva un giro nel giardino a vedere gli innesti se erano riusciti tutti. Se vedeva degli innesti con dei germogli nuovi, quello era segno che l'innesto era riuscito. Se invece vedeva degli innesti secchi, senza germogli, era chiaro che lì l'innesto non era riuscito. Quindi un innesto, un ramo che non diventa tutt'uno con la radice, con lo portainnesto, è un ramo che si secca. E qui voglio che prendete queste parole nel senso spirituale, perché come abbiamo detto nel videomessaggio sui tralci troncati, chi sono i tralci troncati? Quei tralci che non hanno vita in sé, perché sono innesti che non sono riusciti. Quindi questi innesti che non riuscivano, che non diventavano tutt'uno col portainnesto, venivano tagliati via. L'innesto ben riuscito, invece, rappresenta quel credente che è veramente nato di nuovo. E a questo punto che cosa fa? Quando un credente nasce di nuovo, viene messo in Cristo, che è la radice, è il portainnesto. E quindi un credente nato di nuovo rappresenta quell'innesto ben riuscito che sicuramente, come vedremo più avanti, porterà frutto. L'innesto mal riuscito, invece, rappresenta quelle persone che non hanno mai ricevuto veramente la grazia del Signore e non essendo diventate tutt'uno con la radice, muoiono per mancanza di linfa, non riescono a ricevere la linfa, perciò poi si seccano, si tagliano e vengono bruciati. Quei tralci e quei rami che non diventano tutt'uno con Cristo, che è la radice, il portainnesto, sono quelli che poi si seccano perché non hanno vita in sé. Nel Vangelo secondo Giovanni, capitolo 15, versetto 5, sta scritto che il Signore non dice solo di dimorare in Lui, dice a un certo punto, e nel quale io dimoro, colui che dimora in me e nel quale io dimoro. Quindi è necessario che la vita di Cristo dimori nel tralcio, nel ramo innestato, affinché questo possa portare frutto. Quindi un ramo che si secca, un tralcio che si secca, non ha la vita dimorante di Cristo in sé.
E qui Gesù lo dice chiaramente, e nel quale io dimoro. Quindi è necessario che Lui dimori in noi, che ci sia la sua vita in noi per portare frutto. Ora, in agricoltura i rami non hanno una volontà, non hanno una coscienza. Il credente invece è qualcuno che ha una volontà propria ed è chiamato continuamente, esortato a dimorare in Cristo. E questo dimorare in Cristo è l'unica condizione per mezzo della quale possiamo ricevere la linfa necessaria per portare frutto. E il dimorare in Cristo è il sincero desiderio di ogni vero figlio di Dio, qualcosa, come abbiamo già detto, che un figlio di Dio fa più che volentieri, non lo fa sotto sforzo. E vedete, il dimorare in Cristo non significa solo dimorare nella sua parola leggendola, non significa solo dimorare nelle sue promesse. Dimorare in Cristo significa camminare in obbedienza, ed è il desiderio di ogni vero credente. Torniamo un attimo un po' alla pece a cui facevo accenno prima, al balsamo cicatrizzante, al palo di sostegno. Che cos'è il balsamo cicatrizzante? Abbiamo visto che lo scopo era quello di proteggere la ferita dai parassiti, dagli agenti esterni, e spiritualmente i parassiti sono i peccati, gli agenti esterni sono i principati e le potestà dell'aria che vogliono sempre attaccare il credente là dove c'è l'unione tra lui e Cristo, cioè dove è avvenuto l'innesto. E allora si usa questo balsamo cicatrizzante che rappresenta la grazia di Dio, quella grazia che ci protegge dal peccato e ci protegge da ogni agente infestante esterno, dagli attacchi dei demoni. E grazie alla grazia di Dio che noi possiamo avere la certezza di rimanere sempre uniti alla radice. E questo balsamo, che è la grazia di Dio, che ci dà la garanzia di poter rimanere uniti alla radice, di essere tutt'uno con il portainnesto, con la radice, che è Cristo, il tralcio che viene messo nella radice. Il credente viene messo in Cristo. E così come il tralcio, l'innesto, diventa tutt'uno con la radice, il credente, quando viene messo in Cristo, diventa tutt'uno con Cristo. Ed è la grazia di Dio che protegge questa unione. Un altro breve accenno al palo di sostegno. Il palo di sostegno rappresenta la croce del Signore Gesù Cristo, rappresenta l'opera che Egli ha compiuto per noi, ma non solo. La croce del Signore è l'unico sostegno ed è quello che ci dà la possibilità di aggrapparci all'opera della croce e di crescere e svilupparci sempre di più verso l'alto, verso il cielo. Ed era questo lo scopo del palo di sostegno: sostenere il tralcio, sostenere l'innesto. E il Signore Gesù, la sua opera, la croce di Cristo, è colei che sostiene il credente durante il cammino. Quindi vediamo questo balsamo e questo palo che rappresentano la grazia e la croce del Signore, che ci danno la garanzia di questa unione con Cristo, cioè la grazia, e la croce ci dà la garanzia di sostegno durante tutto il nostro cammino terreno. E qui mi vengono in mente le parole di Paolo in Prima Corinzi capitolo 1 versetto 8 e 9, dove dice: egli vi sosterrà fino alla fine, perché è fedele, e il sostegno ci viene sempre dalla grazia di Dio e dall'opera che il Signore ha compiuto sulla croce. Quindi il credente può contare sempre sull'azione protettiva della grazia di Dio e può contare sempre sul sostegno della croce. Una protezione e un sostegno che ci accompagnerà ogni giorno fino all'ingresso nell'eternità, nei nuovi cieli e nella nuova terra. Quindi abbiamo visto con questa porzione di riflessione che l'innesto, se è ben riuscito, porta sicuramente del frutto. L'innesto, se è ben riuscito, non potrà in alcun modo seccare. Perché? Perché riceverà questa linfa
dalla radice, dal portainnesto, e questa linfa nuova provvederà alla vita dell'innesto, del tralcio, e farà sì che questo innesto porterà un nuovo frutto, non più i frutti che facevamo prima di conoscere Cristo, ma dei frutti nuovi che derivano dalla vita di Cristo in noi, cioè dalla linfa. Adesso facciamo un breve accenno alla perseveranza, perché come ho detto, in questi 16 versetti che io ho studiato con la mia Chiesa, si parla di quei 5 punti che ho elencato prima, ma ci soffermiamo oggi sull'innesto e la perseveranza che camminano a braccetto. L'innesto l'abbiamo visto. Vediamo adesso la perseveranza, perché tante volte si dice: ma se il credente non persevera, fino alla fine non è salvato. Ma se un innesto è ben riuscito, persevererà sicuramente fino alla fine, perché sarà la vite, sarà la radice, il portainnesto a provvedere a tenerlo in vita e a tenerlo attaccato a sé. Quindi un vero credente, un innesto ben riuscito, sicuramente sarà un innesto che porterà frutto con perseveranza. E qui ci vengono in aiuto le parole che leggiamo in Giovanni capitolo 8 versetto 31, in Prima Giovanni capitolo 2 versetto 19 e in Luca 8 15. Questi 3 versetti ci dicono delle cose molto importanti, questi 3 passi della scrittura. Se è vero, come abbiamo detto, e cioè che l'innesto ben riuscito diventa tutt'uno con la radice porta innesto, allora dobbiamo concludere che questo innesto ben riuscito è un innesto che certamente persevererà fino alla fine e porterà frutto rimanendo attaccato alla radice, al portainnesto, non per le capacità proprie, non per la propria bravura, ma sarà la grazia di Dio, il balsamo cicatrizzante che proteggerà questo innesto dagli attacchi esterni. Ho citato Giovanni 8,31, prima Giovanni 2,19 e Luca 8,15. Vediamo che cosa ci dicono questi versetti e se ci confermano quello che ho detto poco fa. In Giovanni 8,31, per esempio, leggiamo: Gesù allora disse a quei giudei che avevano creduto in lui, notate, a quei giudei che avevano creduto in lui: se perseverate nella mia parola, siete veramente miei discepoli. Vedete, qui vediamo 2 parole, perseveranza e vero discepolo, camminano insieme. Se voi perseverate, con la vostra perseveranza dimostrerete di essere dei veri discepoli. Queste parole ci fanno comprendere che la perseveranza nella parola di Dio certifica la veridicità di essere discepolo genuino di Cristo. In altre parole, il vero discepolo è qualcuno che persevera sicuramente nella parola di Dio. E la parola perseverare qui significa osservare continuamente le parole del Signore Gesù. La parola perseverare significa camminare in ubbidienza a ciò che il Signore ha lasciato detto. Osservare continuamente le sue parole. Questo significa perseverare. Ma quando sei un tralcio attaccato alla vite, quando sei un innesto ben riuscito, non sarà più un problema tuo quello di portare frutto. Tu dovrai dimorare nella radice, nel portainnesto, ma sarà preoccupazione della radice quello di far arrivare la linfa a te per farti portare frutto. E qui il Signore dice: se voi perseverate nella mia parola, allora siete veramente i miei discepoli. Questo passo dice, in modo contrario, che se non perseverate nella parola di Dio, dimostrerete di non essere veri discepoli. Quindi la perseveranza attesta, diciamo così, certifica chi sono i veri discepoli, e la non perseveranza certifica chi invece non sono veri discepoli. Quindi il vero discepolo persevererà certamente. Un'altra cosa importante che voglio dirvi è questo, che la vera fede non è una fede che crede per un tempo, ma è una fede che crede nel tempo.
Ricordate la parabola del seminatore, il seme che cade sul terreno roccioso, crede per un tempo, poi quando arriva la prova non crede più. E le prove, come abbiamo già detto, servono proprio per testare diciamo così, separare i veri credenti dai falsi credenti. E la vera fede, come dicevo, è una fede che crede nel tempo. Notate che cosa dice Luca 8,15, un passo che abbiamo citato prima. Il seme caduto sulla buona terra, sulla terra buona, sono coloro che dopo aver ascoltato la parola con un cuore buono e perfetto, la custodiscono e producono frutto con la loro perseveranza. Cioè, qui Luca ci sta dicendo una cosa molto importante, dice che il credente nato di nuovo è qualcuno che non solo porta frutto, ma porta un frutto con perseveranza, cioè costante, continuo, non un frutto ogni tanto, ma è qualcuno che porta un frutto costante, perseverante. Sono meravigliosi questi due passi perché ci confermano che l'innesto ben riuscito persevererà grazie alla grazia di Dio. L'innesto ben riuscito porterà frutto con perseveranza. Coloro che invece vengono tagliati via, i rami che vengono tagliati via, che seccano, non hanno vita in sé, non hanno la vita di Cristo in sé. Ogni tanto anche a mio padre capitava che qualche innesto non riuscisse. Infatti, passando in mezzo agli alberi, notava questi rami che non avevano preso vita dalla porta innesto e li tagliava via. Ma non erano credenti che perdevano la salvezza, non avevano mai ricevuto la vita di Cristo. Faccio questi esempi un po' per rendere un po' più chiaro il concetto. Quindi Giovanni 8,31 e Luca 8,15 ci dicono due cose importanti: che il vero credente persevera nella parola di Dio ed è qualcuno che porta frutto con perseveranza. Ma allora chi sono quei rami che vengono troncati, o i tralci, come abbiamo detto, che vengono tagliati, raccolti per essere bruciati? A questa domanda abbiamo già parzialmente risposto nell'altro videomessaggio, ma qui Giovanni nella sua prima lettera, capitolo 2, verso 19, ci dice qualcosa di più chiaro e preciso. Dice: sono usciti di mezzo a noi, ma non erano dei nostri. Se fossero stati dei nostri, sarebbero rimasti con noi, ma doveva rendersi manifesto che non tutti sono dei nostri. Quindi i rami che vengono tagliati via, i tralci che vengono tagliati via, gli innesti che non riescono bene, vengono tagliati via, escono di mezzo a noi, escono dalle chiese, vanno via, abbandonano le comunità. Perché? Perché non sono dei nostri, non sono dei tralci attaccati alla vite, non sono degli innesti che sono attaccati alla radice o al porto innesto, non hanno la vita dimorante di Cristo in loro ed è per questo motivo che vengono tagliati via. E qui Giovanni li rappresenta come coloro che escono di mezzo a noi, cioè quelli che abbandonano le comunità, quelli che magari anche per un tempo si sono dichiarati credenti, hanno fatto professione di fede, ma a un certo punto che cosa fanno? Escono di mezzo a noi, ma Giovanni dice: non vi preoccupate, non sono credenti che hanno perso la salvezza, che sono tornati nel mondo e hanno perso la salvezza, sono persone che non erano dei nostri. Se fossero stati dei nostri, dice qua, sarebbero rimasti con noi. Se fossero stati dei nostri, sarebbero rimasti con noi. Se fossero stati veri tralci con la vita dentro, sarebbero rimasti attaccati alla vite. Se fossero stati degli innesti ben riusciti, sarebbero rimasti attaccati al portainnesto, alla radice. Ma siccome non erano dei nostri, è stato necessario tagliarli via. E qui Giovanni lo dice chiaramente: ma doveva rendersi manifesto
che non tutti sono dei nostri. E noi come facciamo a capire chi sono dei nostri e chi non sono dei nostri? Dal frutto. Li riconoscerete dai loro frutti. E quando Gesù in quel contesto parla di frutti di ravvedimento, parla di crescita sul cammino della santificazione, parla dei falsi profeti, quindi li riconosciamo anche da che cosa predicano, da che cosa insegnano. Capite, fratelli? Quindi l'innesto ben riuscito è quel figlio di Dio che sicuramente persevererà fino alla fine portando frutto. L'innesto che non riesce rappresenta tutti coloro che vengono poi tagliati, tutti coloro che escono di mezzo a noi. Ecco perché dicevo all'inizio che l'innesto che leggiamo in Romani 11 è la perseveranza di cui parla Paolo sempre nello stesso capitolo, camminano insieme, perché un innesto ben riuscito persevererà fino alla fine, portando frutto. L'innesto che non riesce bene rappresenta tutti quei credenti nominali che a un certo punto vengono tagliati via, abbandonano le comunità, ritornano indietro, e questo perché appunto deve rendersi manifesto che non tutti sono dei nostri. Grazie a tutti per la vostra attenzione e spero di aver completato un po', diciamo così, l'argomento che avevo già iniziato con il videomessaggio sui tralci troncati. Che il Signore ci benedica e ci abbondi sempre delle sue grandi gioie celesti eterne. Amen.